tu vas héberger des racistes à l'hôtel, là? Ma non cuccia da facciata! Sono giunta tipica, abbiamo capito a Pietro. Tony ha pagato la soluzione, ma attenti, l'inchiesta è là. Continueggio. Adjudro ou badro. Boli, arabi. Arabivora. Eh ben, tu vas me faire une soirée couscous pour les fachos. Baba. Il primo morto sarebbe la regione di Napoli. Tahiti, Martinique, Grand Canyon. Che belli viaggi, ne? Sicuro. Sogli è così. Oh, si faccia una scappata senza inondare nessuno e dopo noi lo cerchiamo. È sicura, ma è sicura. Leo, vabbè? Sicura, sicura. Oh, è troppo zeppo. La prossima metto a goccia, ne? Oh. Ma è sicura. Fa caduni. Oh, a goccia sarà per un'altra volta, così non mi sciacca una menda per dose non reglementaire. È sicura. Saluto, commissario. Saluto, Denis. Oh, Leo, non devi rinunciare, no? Tahiti, Grand Canyon. Fa passare un canadere che mi tira su belli piedi. Oh, Denis, ti servo? Ah no, so di servizio io. Oui, d'abitudine non fai tante maniere, oh. Non mi vero, commissario. Denis, belli di un con noi, non fammi scemo. Vabbè, ma allora per farvi piacere, ne? È sicuro. Ah, salute. Allora, si inchiesta, non sa, So di servizio, non posso parlare. Ah, bella sicura, sicura. Ma c'è un affare che posso io. Eh? È che c'è un legame tra tutti questi crimini. E vi posso io un altro affare. È che, visto una maniera di tombare e di piattare i corpi, è lo stesso che tombo. Basteria. Sicura, sicura. Ma come? Perché? Non lo so, è un bel pesello, sa fare. Ma la prima volta che ho scombatto con un serial killer con tu. Io ciò che posso dire è che, d'après me, è un tueur en série. Ma l'origine del cadavere è sicura? Io non sto sentendo a nessuno e a nonda. Seguito un affare, un feeling. Ma meglio sarebbe a seguire lo istinto, vedi te? Ma è vero che uno si può fidare di nuove tecniche di investigazione, dice qua. Poi l'ADN, l'impronta genetica, il sangue come manicole, hanno permesso di sciogliere apparecchi affari, che se c'ho da dire. Ma io se può vedere, posso aiutare. So cacciatore, so investigare tracce. Denis, sei bello e bravo. Madonna, chi è con me? Preparo un corso per entrare di abolizia scientifica con tu. Sicura. Ma si monta la sega? Sicura. Presenta la sua conclusione dopo mezz'ora, venite a vedela. Vabbè. Oh, sei tanto d'attacco tu. No, vabbè. Un piccolo fiasco e è finito stadio. Che si è passato? Beh, ci hanno comprato per quasi in onda. Un privato. E allora? E allora hanno comprato con un'altra compagnia per fare una sola. Che fa Corsica continente. Italia, Sardegna e anche Corsica ghiaccio. Faccio tutto. Dunque, capio la camera così mo. Ma di questa mi impippo io. La facoltà ci ha pagato tutto. Io credo che mi mancherà l'hotel. Mi sono abituata. Ma è vero, ci penso anch'io. Ci siamo abituati uno con l'altro. L'hotel mi mancherà, mica tu, no? Anche di grazia che a uomo non ti vedrà di più ogni giorno. Oh, ma non ti chiedai, gli stesso per me, ne? Fa la crede. Tu le revi, ma io non ti vengo. Piuttosto a sorte con una capra che con te.
Je sais pas de quelle chèvre tu parles, mais je suis assez d'accord avec toi, Simon. Ça va. Oui. Oh, la croix. Bon, mesdames et messieurs, c'est aujourd'hui un grand jour. Car c'est aujourd'hui que ma sœur... Ça va, ouais, on a compris. Oui, mais laisse-moi au moins le plaisir de l'annoncer officiellement. Hein. Il manque à rire. Oui, si tu le dis. Bon, donc je reprends. Mesdames et messieurs, c'est aujourd'hui que ma chère et tendre sœur, la chair de ma chair, le sang de ma mère, le château de mon père, ma sœur préférée, s'en va. Attends, tu en as d'autres? Non, c'était ça la blague. On dit... Ta gueule, ta gueule. Bon, tu as fini, tes vacheries, là. Moi, des vacheries? Ah non. En fait, on voulait t'organiser un pot de départ, c'est Marc. Hein. Oh, le pot de départ. Mica Guine, hein? Oh, mon garou bradé, comme c'est gentil comme attention. Isha. Oh, moi aussi, j'ai organisé le pot. Un coup doux. Mi siete veramente simpatici. E mi piacete. C'est vrai. No, mica voi, solo ella. Ma quantunque, siete una generazione infaticati voi. Eh ben, Rida. Allez, tournée générale pour fêter ça, hey! Oh, et c'est Sylvain qui paye. Ah, là, tu me plais, Coco. C'est vrai. Ottino Rossi, créis un Papa Noël. Dunque, cu tutto questo è arrivato a Viscia di sto serial killer. Hai un cudroso numero di segurità sociale. Hai capito a voi? Allora si sa che a dare degli assassini è sempre la stessa. A bala entra sempre in stessa azione. Dunque ha una maniera speciale di denaro su pistola. Ma perché sempre lo ciumongo? E poi da seconda faccia mica apposta. Un po' mica vero ci manchi. E hai un collega che a bucce. Vai, un po' è così. E la carta d'identità dell'assassino? L'avete o mamigella pronti profile? Italiano, era biondo, pilato, a moglie umana. È stato allevato dai gesuiti e abusato quando era piccino. Oh, l'importante che... Ah, i gesuiti non sono mica pedofili. Oh, Posso anche accertare che è passato in Tahiti. Tahiti? I gesuiti non ci vanno in Tahiti. Che ne fa quei faine, no? Ma... Boh. Oh, Lucien. Lucien, cosa c'è intorno? Cosa mi sveglia sto ragù? Simon, ci costa troppo. Ma cosa ci costa troppo? Cosa c'è? Un lume. Eh beh, non hai mica pagato. Ho pagato 3.000 euro e d'abitudine pago 500 euro per un mese. Eh beh, che si passa allora? Già boatta. Si sobranca da un contore dell'hotel e solo per 15 giorni. Ho pagato 1.500 euro. Cosa? Ma li dai un contore? Consumano più che l'hotel in piena stagione. Solo per 15 giorni. Vieni con me. No, per taglia tu che io sono pigiamato. C'est soirée, coupure électrique. Simon. Simon! Tu faisais pas dodo? Finché petit gioco così c'è maniera domo, la mia. Giognaule. Dia voulé. Tu danses? Où ça, dans le bar? Il est con, lui. T'es encore plus con que mon frère, toi. Non. Mais t'es rigolo. Allez. Oh! Ah non, pas mon meilleur sœur avec ma meilleure amie de... Oh, c'est dégueulasse. Tu danses? Che culo.
E io ho una teoria. Anch'io. Anche Quella che parlavo prima. Io. Allora, da questa storia che ho fatto, un po' di segrettoni. è il più evidente. Ma di che l'assassino ci vuole far credere. E io penso piuttosto a Gigi. Un uomo capace di farti passare un pezzo di cartone per una vista in coglio e che ti può vendere. E poi spiazzati i corpi. Ma no, meno credibile che Tony. Può essere un gesuito. Hai cercato di tutti i lavattini. E i gesuiti sono tutti morti, che mi conta? E poi, i gesuiti non sono mica pedofili. In più è passato in Tahiti. Tahiti? Ah, no, impossibile. Ah, e pourtant. Ah no, mica no. Mica un amico va via, è quasi corso. No. Jo. Uaboisimo. Un po' mica essere giù. Ma ci mito che non è mica toccato, Giù. Cosa? Oh, babbo non è mica un assassino. Oh Simo, a volte si crede di conoscere la gente, anche i più vicini. Ma certi hanno un demonio addosso. In ognuno di noi, sapete, c'è un assassino. Voilà. No, ma i demoni di babbo, i conosco. Babbo ha fatto un fiore in ogni porto e senza via battello. Vigila tutti, ma non è mica un assassino. Non dicono mica che è colpevole, ma è sospettato. E i sospetti non sono mica tutti colpevoli. Così no, sospetto non ce n'è più. Hai capito? Non capena. No, ma babbo non è mica in Corsica. Faccio il giro del mondo, mica tutte le carte che lui ci manda. Oh Simo, e si Nattari, per esempio. Mi pare non tutto un Nattari corsi. Guarda. Vedi? Vedete? Questi sono corsi. Du sud. E non ci capisco nulla, me. Je vous laisse le choix dans les dates.